pensato anche di alternare un po' il whispering al soft spoken, perché so che a qualcuno piace. Proviamo, vediamo un po'. Quindi adesso passo un po' al soft spoken. Quindi ecco, il mio è stato un viaggio con le mie amiche che abbiamo fatto a Madrid e abbiamo organizzato in maniera molto spontanea. Non era, diciamo così, in programma questo viaggio, però qualche mese fa mi sono detta: ragazze, ma come mai non abbiamo ancora fatto una vacanza insieme? Queste sono due mie amiche, di cui una che conosco da quando sono veramente piccola, da quando ho circa 6-7 anni, e lei idem, perché è un anno più piccola di me. Abbiamo fatto praticamente tutte le scuole insieme, e l'altra ragazza invece è sua cugina. Ci siamo conosciute un annetto e mezzo fa circa, ma abbiamo stretto abbastanza, quindi siamo diventate amiche. E quindi qualche mese fa ho detto: ragazze, ma come mai non abbiamo ancora fatto un viaggio insieme? Facciamolo finché siamo giovani, perché poi ci saranno sempre più problemi tra lavori, matrimoni, figli, chi li farà ovviamente. Insomma, tutti questi problemi della vita adulta, che poi problemi non si possono chiamare, però piccoli ostacoli, ecco. E quindi loro hanno detto: effettivamente hai ragione, e mi hanno presa sul serio, e poi lì si sono attivate anche loro, quindi non mi prendo assolutamente il merito di questa vacanza, perché non è così. Siamo state tutte e tre attive, però è stato bello ricevere un bel feedback positivo da parte delle mie amiche. Quindi abbiamo organizzato praticamente tutto in una giornata, abbiamo quasi che ordinato anche l'hotel dopo pochissimi giorni che abbiamo scelto la destinazione, che è stata Madrid. Io non avevo preferenze, mi sarebbe andato bene qualsiasi cosa, a patto che sia civile ovviamente, perché volevo un viaggio comunque rilassante. E quindi siamo rimaste su Madrid, perché loro non ci sono mai state, io nemmeno. In Spagna proprio non sono mai stata, sono stata alle Canarie, ma in Spagna no. E quindi siamo andate a Madrid, super avventura in aeroporto, abbiamo quasi perso il volo. Non dico perso il volo, però il gate stava chiudendo, erano le 9:58, chiudeva alle 10, noi come delle matte a correre, perché il bello è che io ho insistito ad arrivare in aeroporto 3 ore prima per poi correre alla fine, perché eravamo tutte tranquille che siamo in tempo, ma alla fine in tempo non eravamo più, quindi ci siamo messi a correre. Abbiamo preso l'aereo. Per me è sempre abbastanza emozionante l'aereo, perché c'è questa sensazione di perdita di controllo, perché tu affidi un po', se così possiamo dire, la tua vita al pilota. E per quanto l'aereo sia il mezzo, se non sbaglio, più sicuro di tutti, e io prendo la macchina quasi tutti i giorni, guido, mi sento super safe, quando in realtà è molto più safe viaggiare in aereo, però essendo una cosa non comune, perlomeno per me, è un po' sempre una novità e quindi anche un po' un'ansia. Però è stato comunque divertente, perché loro mi hanno supportato, eravamo in 3, insomma. Non mi sono assolutamente impanicata troppo, però l'emozione c'era, le mani un po' sudavano al momento del decollo e anche la partenza. Il decollo, la partenza o l'arrivo, non mi ricordo, insomma in tutti e due i momenti. Arrivate a Madrid emozionatissime, perché è il nostro primo viaggio insieme. Spoiler, è andato benissimo, non abbiamo litigato neanche una volta, siamo tutte e tre ragazze mature, intelligenti, ci supportiamo a vicenda. Se c'è una cosa in cui qualcuna magari ha delle debolezze, ci supportiamo anche nella vita quotidiana, ognuna ha le sue preferenze, le sue fisse, e diciamo che non abbiamo assolutamente punzecchiato l'un l'altra,
come spesso capita, ci siamo comprese a vicenda e c'è questa bella energia che comunque regna. Per quanto siamo diverse, siamo persone diverse con abitudini diverse, pensieri di vita diversi, anche su certi discorsi, certi argomenti abbiamo pareri contrastanti, però questo non ci limita, diciamo, nel essere amiche e fare un viaggio divertente insieme, quindi sono contentissima di questo. E quindi ecco, arrivate a Madrid siamo andate nel nostro appartamento, che anche lì grandissime avventure, tutti grandi meme che abbiamo creato. Tra gli asciugamani che non ci bastavano abbiamo dovuto richiedergli e ce li ha portati nuovi del negozio senza averli lavati prima, perché sicuramente in Spagna ho questa sensazione che hanno uno standard di pulizia più basso rispetto all'Italia, e quindi noi eravamo un po' scioccate che ci ha portato degli asciugamani, perché è stato carinissimo da un lato il proprietario che ce li ha portati nuovi di zecca, però non lavati, quindi non sanificati dal negozio. Io da sempre, da quando mi conosco, quando compro un vestito, un asciugamano, qualsiasi cosa, prima di indossarlo, prima di utilizzarlo, sempre lavo in lavatrice, proprio perché non so chi l'ha toccato, non so chi l'ha usato, insomma sanifico sempre per sicurezza. Quindi siamo rimaste un po' così, una magari che dice oddio ma cosa fa, scriviamogli la recensione negativa, l'altra che dice no perché, insomma queste cose buffe. Vabbè, quindi il divano che era mezzo rotto si è spaccato mentre stavo per addormentarmi, anche lì tra risate. E lavatrice a non finire, perché siamo tutte e tre un po' patite di pulito, ma in maniera diversa, ma comunque tutte patite di pulito, quindi abbiamo fatto 50 lavatrici in 3 giorni. Abbiamo lavato i jeans, magliette, insomma è stato divertente. Poi un sacco di cose divertenti ovviamente nel mentre, sono nati un sacco di meme durante in generale le giornate passate a Madrid, tra una che vuole sempre sedersi perché è sempre stanca, l'altra che vuole camminare a non finire, un'altra ancora che vuole sempre mangiare, insomma che ridere. Però tornando un po' serie, perché adesso ovviamente vi ho un po' trasmesso le emozioni, diciamo terra terra, e tornando un po' serie, Madrid mi è piaciuta veramente tanto, talmente tanto che vorrei ritornarci un giorno, non dico da sola, perché da sola un po' mi rattrista, non so, mi sento sola. Mi piace viaggiare in generale, condividere momenti belli con qualcuno, mi sento di viverli più appieno. Forse è una cosa che cambierà un domani, forse è una cosa che è ancora un po' infantile, però ecco, diciamo che adesso come adesso preferisco sempre condividere con qualcuno, e quindi ecco ci ritornerei con mia mamma per esempio, oppure il mio fidanzato, perché per quanto ho visto e ho apprezzato, vorrei immergermi ancora di più in certi posti, certi luoghi, studiarmela meglio, certi musei, perché ovviamente essendo stato un viaggio con le amiche, essendo che tutte e tre siamo diverse, tutte e tre abbiamo priorità diverse, c'è a chi interessa di più il museo, a chi interessa di più un po' il lato gastronomico della città. Diciamo che abbiamo cercato una via di mezzo per tutte, e quindi io, amante patita poi anche un po' della storia e soprattutto anche in certi momenti proprio dell'immersione, anche del silenzio, quando si è tutte insieme bisogna ovviamente raggruppare tutti questi fattori e scegliere una via di mezzo, come ho detto. Ma se un giorno ci ritornassi, studierei molto più approfonditamente ogni probabilmente edificio, piazza, luogo, museo, anche perché per quanto abbiamo visitato i palazzi reali, il museo di Reina Sofia e tanti altri luoghi interessanti, non ho ben chiaro in testa tutto il sistema reale, insomma la famiglia reale,
piaciuta tantissimo anche la sera, e mi è piaciuta la stagione che abbiamo scelto per andarci, perché c'erano questi alberi, non ricordo di preciso, sembravano un po' gli alberi di gelsomino, ma non penso affatto. Avevano questi fiorellini bianchi che ogni tanto sventolavano un po', volavano un po', e questa cosa era bellissima secondo me, perché appunto sembrava quasi che nevicasse la sera. Poi tutte queste luci, queste anche macchine, molto rumorosa la città, ambulanze su ambulanze, pulizie su pulizie. Non penso di aver mai visto così tanta circolazione di macchine della polizia e dell'ambulanza in tutta la mia vita. Però ecco, mi è piaciuta molto, addirittura mi ha un pochino ricordato New York, Times Square, quella famosa parte di New York, quella famosa via con tutti questi tabelloni giganti, pubblicità. Il negozio di Victoria's Secret da fuori è stupendo, quindi ecco, diciamo che questo lato mi è piaciuto molto. È una città molto moderna, per quanto però allo stesso tempo antica, perché è un mix tra moderno e antico che combacia perfettamente. A me è piaciuta tanto su questo aspetto. Poi si vede assolutamente che è stata una città reale, una capitale ovviamente, e perché i musei, le banche, addirittura mi sa che c'era un museo navale, che hanno proprio l'aspetto reale, cioè i palazzi sono proprio maestosi, molto molto belli. Questa cosa l'ho apprezzata tanto, cioè poi anche gli spazi della città sono molto belli. Mi piace un'altra cosa a cui ripenso, che non è tutta piana la città, bensì è un po' stile collina, quindi c'è un sali e scendi che rende molto bella la città anche da vedere dall'alto, piena di verde, piena di parchi, piena di tulipani piantati ovunque. È una cosa stupenda questa, che mi piace tantissimo. Quindi ecco, Madrid ci ritornerei. Ecco, diciamo che non ci ritornerei adesso subito, perché mi sembra di averla appena vista, cosa che è così appunto, ma un po' più avanti ci ritornerei, magari anche con mia mamma. Ce la porterei volentieri, perché a lei piacciono questi posti dove c'è quest'aria reale dei re, delle regine, la storia, la cattedrale molto bella davanti al Palazzo Reale di Madrid, il giardino botanico carinissimo, non proprio bello quanto me l'aspettavo prima di entrarci, però comunque molto carino. Potrebbe essere un po' più curato, probabilmente ci stanno facendo dei lavori, però ecco, bello anche quello. E soprattutto una destinazione nella quale siamo stati tantissime volte è il mercato di San Miguel. Mamma mia, che cibo che fanno lì, posso dire buonissimo. Mi è piaciuto tantissimo il bocadillo dei calamari, insomma, un panino di calamari fritti, che a primo impatto mi sono detta no, sarà secco, perché non c'è un pomodoro, la salsina è poca, insomma mi sembrava un po' una cosa troppo fritta. Invece alla fine poi l'ho preso, e io, ragazzi, mi pento ancora oggi che non ho preso l'ultimo bocadillo dell'ultimo giorno, perché era squisito. Praticamente questo mercato di San Miguel è una sorta di mercato vero e proprio, al chiuso, dove ci sono tantissime bancarelle all'interno, e ogni bancarella vende il proprio prodotto, ecco, diciamo così. E noi ci siamo soffermati su bocadillos de calamari, poi empanadas di tutti i tipi, che sono praticamente, hanno una forma di un grande raviolo, mi ricorda un grande raviolo, c'è fritto e cotto al forno. Noi lo prendevamo cotto al forno per non esagerare e all'interno c'è un po' di tutto, spinaci, ricotta per chi non vuole mangiare la carne. Chi mangia la carne, ci sono le carni di tutti i tipi, insomma molto molto buono e saporito, speziato anche. E poi ci siamo soffermati ovviamente sulla sangria,
buonissima, esattamente in quella bancarella dove vendono gli empanadas. E poi i churros come dolcetto, fantastico, veramente buono, anche se da dosare, perché con la Nutella troppo dolce secondo me, invece senza già un po' meglio. Sicuramente non è un dolce da tutti i giorni, però quando sei in vacanza lo mangi volentieri, anche perché è fritto, quindi ecco, non è una cosa che io mangio quotidianamente. E poi un'altra cosa che mi è piaciuta di cibo che mi sfugge, ma probabilmente non me la ricorderò. Mi sfugge, c'era qualcos'altro che volevo dirvi. Beh, le crocchettine di anche formaggio, patate, che chi mangia il prosciutto anche, e insomma tanto buon cibo. Questa è una grande conclusione del viaggio. Abbiamo mangiato tantissimo e io sono contentissima di questa cosa, perché forse se non le mie amiche, che sono abbastanza golose, forse non avrei apprezzato così tanto il lato gastronomico della città, forse mi sarei soffermata un po' troppo sul lato turistico, ma il bello di viaggiare con diverse persone, non sempre ovviamente, quella volta ogni tanto, è proprio che puoi vedere la città con occhi diversi, secondo me. Quindi ecco, è stato molto molto divertente. L'ultimo giorno mi è addirittura venuto il ciclo. Io purtroppo soffro molto di mestruazioni dolorose, ma quella volta me la sono cavata benissimo. Ovviamente ho preso la medicina, però a volte nonostante la medicina non sto un granché. Invece l'ultimo giorno, compreso l'aereo e tutto, ho preso la medicina, dopo letteralmente mezz'oretta di dolori mi è passato tutto e sono contentissima che alla fine sono stata bene, non ho avuto complicanze di alcun tipo, perché stare male per le mestruazioni in viaggio è veramente brutto secondo me, quindi ecco, fortuna. Penso che questo è un discorso prettamente femminile, che però voi ragazze potete capire, perché chi soffre di mestruazioni è veramente stressante. Anche il solo pensiero che devi partire, sai che ti verranno, può essere disagiante, cioè può farti venire l'ansia, può scaturarti un po' di ansia. Il segreto è non pensarci troppo ed essere il più possibile nel presente, senza proiettarci nel futuro. Ecco, questo è un po' un consiglio di vita su tutti gli aspetti. Quindi ecco, diciamo che questo è stato il mio aggiornamento principale. Non so se vi ho detto tutto, forse mi è sfuggito qualcosina che avrei voluto dirvi, ma penso che le cose principali ve le ho elencate. E sempre ultimamente ho fatto finalmente le unghie, come vedete, molto molto belle secondo me, corte, naturali, semplicemente con il semipermanente, però finalmente le ho fatte, perché io d'inverno avevo deciso di prendermi una pausa, più che altro per una questione di pelle, perché io, avendo anche la vitiligine sulle mani, adesso non si vede perché non sono abbronzata, però quando sono abbronzata si vede di più. Mi chiedo sempre se la vitiligine non vada in contrasto con i raggi UV della lampada che si usa dall'estetista per asciugare lo smalto, perché non vorrei che nel lungo andare questa possa essere una cosa dannosa, non solo per la vitiligine ma in generale per la pelle, un po' come, sai, le lampade, il solarium che oggi continuano a fare, nonostante che si sa benissimo che è cancerogeno. Idem anche il sole, ecco, bisogna sempre dosare nella vita, però semplicemente mi sono detta, tutti i mesi esporre le mani a questi raggi così frequentemente, così direttamente, non è che nel lungo andare possa far male, quindi mi sono detta di prendere questa pausa. E però allo stesso tempo ho pensato che in primavera ed estate voglio avere le mani curate,
perché innanzitutto ci lavoro con le mie mani, sono sempre nell'inquadratura, e poi anche per una mia questione personale, cioè mi piace avere le mani curate, mi sento più femminile, anche se ovviamente la femminilità non è condizionata dall'estetica né dalle mani né da nulla, è un'energia, è un portamento. Però ecco, comunque ho pensato di iniziare a farle adesso fino a fine settembre, penso che le farò regolarmente. Ovviamente io ultimamente metto sempre la crema solare sulle mani, e ho anche trovato dei guanti su Amazon che praticamente ti coprono le dita fino all'unghia, e quindi comunque schermano un po' questi raggi che da lungo andare, oltre a recare dei danni forse alle cellule, adesso non voglio affermare nulla con certezza, però sono dubbi che mi pongo, quindi ecco, potrebbero anche invecchiare la pelle, seccarla, portare a un colore diciamo non uniforme, magari dare delle macchie, non lo so, ecco. Quindi semplicemente ho trovato questi guanti, penso che li acquisterò e li indosserò quella volta che vado a fare le unghie dall'estetista. Quindi ecco, allo stesso tempo non mi voglio condizionare troppo, voglio comunque vivermi la vita diciamo a pieno per come lo vedo io, e senza impazzire troppo, con consapevolezza ma allo stesso tempo anche con la giusta dose di relax. Ecco, quindi questo. Poi sempre parlando di mani, purtroppo ho notato, ma giusto qualche giorno fa, che mi è venuta una sorta di dermatite, non so come dire, però dermatite non è, perché non è una questione di irritazione, bensì una questione di tale secchezza che mi ha letteralmente creato delle ferite qui, non in tutte le dita, però ho notato che a volte mi guardo le mani e letteralmente sanguina, perché si spacca qui nelle piegature, e anche qui in mezzo alle dita è secchissimo, talmente secco che è proprio bianco. Non capisco da cosa dipende, anche perché io utilizzo sempre i guanti per faccende in giardino, quando lavo con detersivi, insomma cerco di non toccare con le mani. Poi è una cosa che mi è venuta proprio pochi giorni fa, mi sono attivata subito perché mi faceva proprio male, cioè mi bruciavano le mani. Ho comprato la crema per le mani con acido ialuronico che si chiama, che adesso non mi viene in mente, però voglio farvela vedere, infatti la vado a prendere e torno subito. Connettivina mani, mi sfuggiva, stavo per dire Ciclovir, che è un'altra crema, mi sa, forse per l'herpes, no vabbè, lasciamo stare. È un nome che avevo in testa, sicuramente perché l'ho visto da qualche parte, vabbè. Connettivina mani, proprio una crema per le mani con acido ialuronico e sale sodico al 0,2%. È una crema mani specifica, non è da usare tutti i giorni per tutta la vita, diciamo così, è una crema comunque specializzata per queste problematiche, per secchezza estrema, addirittura anche per le ferite. Infatti il farmacista mi ha detto: questa è la cosa più indicata per te, e vi dico la verità, da quando la sto usando, da 3 giorni letteralmente, mi è passato quasi tutto, cioè veramente funziona. Ho letto un po' gli ingredienti e probabilmente usarla tutti i giorni non lo farei perché sono un po' specifici, però ecco, diciamo che per problematiche come questa, periodiche, diciamo così, temporanee, penso che sia ottima. Quindi ecco, se avete questo problema pensateci, se volete provatela. Molto comodo il pacchettino, è abbastanza grande e sottile, comoda anche da portare in giro perché non è molto spessa, quindi fantastica, mi piace. In questo fa quello che deve fare,
Quindi ecco, scrivetemi anche voi nei commenti se avete questa problematica alle mani, perché non so per quale motivo mi sia venuta. Il mio fidanzato e mia mamma hanno detto che forse potrebbe essere anche per lo stress, però non posso dire che ultimamente sono stressata o altro, ecco. Forse è più un momento di cambio stagione, insomma una cosa del genere. Comunque guardate che bella la luce qui in camera adesso. C'è il sole che filtra un po', questa sedia gigante lo copre, infatti ho cercato di spostarla un po' così per avere questo effetto controluce, anche perché i capelli diventano strarossi. Ecco, quindi così. Poi ultimamente è stata Pasqua, perché adesso è l'8 aprile, mercoledì. Pasqua è stata questa domenica e Pasquetta è stato lunedì. E abbiamo passato con i miei sono venuti a trovarci qui da noi nelle Marche, perché i miei genitori abitano a Bologna, che anche io ho abitato con loro fino a qualche anno fa lì, però adesso ormai sono 4 anni che mi sono trasferita nelle Marche con il mio ragazzo, e quindi loro sono venuti a trovarci qui. Noi abbiamo più, diciamo, disponibilità di farli venire perché abbiamo anche più spazio sia in casa che fuori in giardino, perché abbiamo un giardino grandissimo. Infatti il mio ragazzo ha tagliato l'erba, ha sistemato tutto, sono spuntati i miei tulipani che ho piantato ad ottobre, bellissimi. Se riesco vi inserisco, in generale in tutto il video, se riesco vi inserisco qualche foto qua e là, ma più che inserirla qui vi consiglio di iscrivervi sul mio profilo Instagram Anastasiaslife03, dove troverete appunto più foto, storie quotidiane della mia vita. Ultimamente ho fatto questa divisione di profili proprio per riuscire a coltivare meglio un po' tutti i miei ambiti lavorativi, sia Anastasia SMR come personaggio ASMR, sia Anastasia come real life, quotidianità, un po' questi contenuti più semplici, e poi anche altre piattaforme che potete trovare giù in info box. Quindi ecco, ho cercato un po' di dividere tutti questi personaggi, penso che sia la cosa forse più organica da fare, però poi ognuno fa come preferisce, in realtà non c'è un giusto o un sbagliato, c'è come uno si sente di fare. Quindi seguitemi assolutamente lì, perché vedrete anche le storie del giardino, i tulipani, spettacolare. Infatti adesso dopo questo video andrò in giardino a registrare un video per il canale dove appunto vi immergo in questo prato di margherite e poi tocco un po' le margherite, vi rilasso, insomma verrà fuori un bel video, adesso lo vado a fare. Ecco, quindi è stato molto bello, siamo stati in natura, abbiamo fatto una grigliata con anche tante verdure, molto buono cuocere qualsiasi tipo di verdura sul fuoco, viene veramente buonissima. Quindi grigliata non vuol dire solo carne, vuol dire anche verdure. Poi noi abbiamo mangiato anche del pollo, perché comunque, per quanto ammiro le persone vegetariane, vegane, ancora io stessa non riesco a accettare, a prendere in atto, diciamo così, questo stile di vita in quotidianità. Però un domani vorrei provare. Però già la consapevolezza di tutto questo sistema che c'è dietro alla carne che vediamo al supermercato, già la sola consapevolezza è un bene. Quindi ecco, questo, adesso non mi voglio dilungare su questo discorso perché sono discorsi molto profondi di cui potrei anche pensare di parlare un domani sul canale, qui nella rubrica Chiacchiere al femminile. Oggi un po' un video sparso su tanti argomenti, aggiornamenti, ma ho già in mente diversi discorsi che vorrei portare in questa rubrica, tra cui vi accenno subito che qualcosa mi è stato consigliato, qualcosa è una mia preferenza di argomentazione, diciamo così. Mi
mi hanno consigliato di parlare del mio trasferimento da Bologna nelle Marche, che comunque è una regione più tranquilla, diciamo così, rispetto a Bologna, che è un centro città vero e proprio, quindi penso che parlerò anche di questo. Poi vorrei parlare assolutamente della chirurgia plastica estetica, perché è molto diffusa ultimamente, negli ultimi anni, e vorrei anche parlare un po' del sistema del consumismo, del produrre, del fare, del non fermarsi mai e non chiedersi mai cosa realmente vogliamo noi. Questi sono 3 argomenti per 3 video diversi che porterò sul canale molto presto. Se avete altre idee, se volete sentirmi parlare su altri argomenti, se avete qualcosa in mente, potete scrivermi tutto nei commenti, sarò felicissima di considerare la vostra, diciamo, idea, il vostro consiglio, il vostro argomento che mi consigliate di trattare. E quindi ecco, se siete curiosi, se vi piace sentirmi parlare, mi farebbe piacere sentire i vostri consigli. In generale è sempre piacevole per il creatore, l'autore, diciamo così, vedere e sentire il feedback dei propri iscritti, lettori, nel caso in cui uno scrivesse qualcosa, no? In generale nella propria community. Quindi ecco, vi ringrazio tanto se mi lascerete un bel commento. E quindi ecco, presto è anche il compleanno del mio ragazzo, ovvero oggi è l'8 aprile, dopodomani. Io ho già organizzato tutto, spero di riuscire ad organizzare anche i piccoli dettagli, perché vivendo insieme e lui essendo molto spesso a casa, lavorando da casa, ecco, da remoto, è difficile nascondergli qualcosa, però io farò del mio meglio perché mi piace fare le sorprese, le feste. Io sono molto, non dico festaiola perché non sono festaiola, però mi piace fare le cose carine e inaspettate, sorprese. Quindi ecco, ho già organizzato tutto e non voglio spoilerarvi nulla perché non penso di pubblicare il video prima del suo compleanno, però nel caso in cui dovesse essere, e potrebbe essere che io lo pubblichi domani, ovvero il 9 aprile, non voglio assolutamente che lui veda, scopra, voi gli diciate nulla, insomma non si sa mai. Io metto le mani avanti magari ve ne parlerò avanti in un prossimo video, ma comunque non è nulla di che, sono piccolezze, carinerie, momenti da passare insieme in pace, tranquillità. Quindi ecco, non c'è nulla di particolare da dirvi, ecco, semplicemente un momento che passeremo insieme. Quindi ecco, tra l'altro, parlando di capelli rossi, come vedete in controluce si vede che sono rossi, perché poi quando mi metto davanti alla videocamera con la luce non si vede molto, ma invece quando c'è il sole diretto, ecco, si vede il bel rosso che ho. Ho già parecchia ricrescita, non lo vedrete assolutamente, però provo a farvelo vedere. Secondo me c'è già un 2-3 cm di ricrescita, e per quanto comunque non si veda perché il colore con il quale mi tingo è comunque abbastanza naturale, quando vado a lavare i capelli scarica molto e quindi poi si neutralizza, diciamo così, però la tinta è da rifare. Adesso finirò il tubettino che ho di tinta rossa per concludere, diciamo, a parte che anche lì vorrei evitare di tingermi, a parte che non ne ho bisogno, è una questione estetica per cambiare colore, ma io non ho capelli bianchi, non ho bisogno, diciamo, fisico di tingermi, perché anche lì comunque le sostanze chimiche che ci mettono dentro non sono proprio il bene assoluto, diciamo così. Quindi vorrei evitare il più possibile finché non è una vera e propria necessità. Ma prima di prendere questa pausa, diciamo, no, delle tinte, vorrei finire il tubetto innanzitutto,
sprazzetto di tinta rossa perché comunque mi piacciono, e soprattutto provare anche un colore più arancione. Allora, non l'arancione che magari alcuni si immaginano, comunque una cosa molto naturale, molto soft, giusto qualche riflesso più arancione rispetto ad ora che è più rosso. Però vorrei provare, perché secondo me questo rosso non è che sia proprio nella mia palette di armocromia, perché è un po' più neutro freddo, soprattutto appena fatto. Adesso ho scaricato, quindi ormai sto bene, però appena fatto è un po' un rosso carico che un po' stona secondo me, anche se non tutti concordano, perché molti mi dicono che sto bene, altri mi dicono che mi invecchia, poi sono pareri personali, a me piace, però secondo me è un po' troppo freddo. Infatti vorrei tingermi di un colore un po' più arancione, perché come vedete, a parte che ho gli occhi che a volte sembrano verdi e già questo potrebbe star bene con l'arancione, ma guardate le mie sopracciglia quanto sono chiare, cioè secondo me l'arancione potrebbe starmi bene. Valuterò se farlo a casa da sola o dal parrucchiere, perché per quanto riguarda questa tinta ormai è da più di un anno che me la faccio da sola a casa con la tinta di Wella Colestone Perfect, mi sa che si chiama così, che ha questi colori molto accesi, rossi, arancioni, e quindi vorrei provare. Ovviamente io non schiarisco il mio colore naturale, la mia base non la vado a schiarire perché non voglio rovinare ulteriormente il capello, e soprattutto perché per quello che mi serve a me prende comunque il colore. Però valuterò se farla da sola a casa oppure andare dal parrucchiere per magari un risultato più azzeccato, anche se non azzecchi mai, che tu lo faccia da sola a casa o dal parrucchiere, puoi uscirne comunque insoddisfatta. Quindi ecco, diciamo che valuterò, anche se il mio parrucchiere, io per quello che mi serve a me lo adoro, mi piace molto, mi piace anche l'atmosfera di andare lì e sentirmi un po' coccolata, ecco. Però di base mi reputo abbastanza avanti in certe cose e riesco a fare anche da sola senza alcun problema, ecco. Quindi questo è. Voi ditemi che ne pensate di un'Anastasia con un tono arancione sui capelli, ecco. Anche se mi direte che non mi starà bene, io lo farò lo stesso, ve lo dico subito proprio perché ho questo pallino in testa, anche perché poi a tornare naturale si fa presto, quindi nessun problema. Vorrei semplicemente provare qualcosa di nuovo, ecco. Quindi penso di avervi un po' raccontato tutto. Purtroppo sono stata molto assente ultimamente sul canale perché mi rendo conto che negli ultimi mesi, forse anche anni, sto facendo un po' di fatica a star dietro a tutto, perché io oltre al canale ASMR ho anche Instagram, TikTok, Patreon, diverse piattaforme su cui sono presente, e mi rendo conto che a volte faccio fatica a star dietro a tutto e la mia anticamera del cervello si dice: ok, non riesci a stare dietro a tutto, allora abbandona tutto. So che è sbagliato, c'è sicuramente qualche meccanismo psicologico dietro su cui dovrei lavorare su, però a volte veramente mi rendo conto che faccio fatica a star dietro a tutto e quasi che procrastino. Me ne rendo conto, già il fatto di rendermene conto, secondo me gran parte del lavoro è comunque fatta, perché illuminando un problema è come se non gli dessi più l'importanza che gli davi prima. Però ecco, diciamo che ammetto che potrei essere più presente sul canale. Mi dispiace a volte lasciarvi senza video per così tanto tempo, ma spero tantissimo di riuscire poi a recuperare con i video che escono, e spero tanto che vi piacciono, perché comunque io mi impegno sempre per voi, cerco sempre di dare il mio meglio. Quindi ecco ragazzi, non siate cattivi con me, cercate di comprendermi anche. Quindi ecco ragazzi, io direi di concludere questo video di oggi perché già si è fatto lungo,
e soprattutto vi ho un po' raccontato quello che volevo raccontarvi effettivamente, perdendomi pure in chiacchiere, ma d'altronde sono delle chiacchiere al femminile, no? Quindi possiamo perderci in chiacchiere. E ho tanti altri video in programma, cercherò oggi di mettermi avanti e di registrarne qualcuno, perché ho anche dei nuovi triggers stupendi e delle idee sui roleplay che realizzerò. Quindi io vi mando un grandissimo bacio e un grande abbraccio. Noi ci vediamo in un prossimo video. Ciao, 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 ciao a tutti. Buonanotte, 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 buonanotte. Ciao, ciao di nuovo a tutti. Mi scuso per questo cambio inquadratura che non ho finito. Scusatemi ragazzi per questo piccolo cambio di luci, outfit, inquadratura, un po' di tutto, ma mi sono ricordata che non vi ho detto una cosa importantissima che ho visto e che mi ha affascinato nel profondo, ovvero il giorno prima di avere il volo per Madrid, la sera avevo uno spettacolo importante che sono andata a vedere con i miei genitori, e tanto spettacolo non è quanto i balli nazionali della Georgia. È un paese, per chi non lo sapesse, magari c'è qualcuno che non lo sa, che confina, se non sbaglio, con l'Armenia e in parte forse la Russia, oppure paesi come Kazakistan, forse, non vi so dire. In ogni caso è proprio un paese a parte che ha una cultura affascinante, soprattutto riguardo ai loro balli nazionali. Siamo andati a vedere a Bologna al teatro Duse, mi sa che si chiama così, questo loro balletto nazionale che si chiama Sukhishvili, che è stato fondato nel 1945. Prima immagino, presumo che esistessero questi balli, ma che non avessero un nome, diciamo così. Invece adesso è proprio identificato, e io quando ci stavo per andare ero abbastanza tranquilla, nel senso che non mi aspettavo qualcosa di mozzafiato, nel senso sì, ma ci andavo comunque abbastanza tranquilla, senza particolari aspettative, ecco. Mi aspettavo sicuramente qualcosa di affascinante, ma ci andavo senza alte aspettative. Ma quando sono uscita dal teatro, io penso che per un paio di giorni avevo ancora il batticuore al pensiero, perché è stato qualcosa di spettacolare. Noi siamo riusciti a beccare il gruppo originale del balletto, perché ci sono, immagino, altri gruppi che ballano
resistenza, e in generale il balletto nazionale della Georgia, Sukhishvili, è un ballo estremamente energico, folcloristico ovviamente, con questi costumi e questi cappelli allucinanti. Quando li indossavano iniziavano a saltare da un lato all'altro, sulle punte, sulle ginocchia, con le mani sempre impostate, la postura perfetta. Io non lo so, una cosa del genere non penso di averla mai vista, quindi sono veramente piacevolmente colpita e ammiro tantissimo questi ragazzi, questo gruppo, anche le ragazze bravissime, bellissime, delicatissime nei loro movimenti. Vagamente questi balli mi hanno ricordato un po' quelli nazionali ucraini. C'è qualcosa di simile, però sono comunque completamente diversi e forse, non so, sinceramente non ho studiato altri balli nazionali di altri paesi, ma forse questo qui della Georgia è uno dei più pazzeschi, non lo so, al mondo, non lo so, non vi so dire, comunque è stato spettacolare. Nonostante che il teatro Duse, dove siamo stati a Bologna, è veramente piccolo, il palco è veramente tanto piccolo per loro, hanno saputo ricreare un ambiente pazzesco tra costumi, luci, balli, l'orchestra dal vivo, perché c'era il loro orchestra originale dal vivo che suonava per loro e poi ha suonato solo ed esclusivamente, senza i balli, per noi ospiti, diciamo, no? Per noi spettatori. E io sono meravigliata perché anche quando vedevo il musicista che suonava il tamburo era diventato un tutt'uno con lo strumento, cioè lui aveva chiuso gli occhi e proprio quasi che barcollava da quanto era unito a quello strumento. E vedere queste persone che si uniscono così tanto con quel qualcosa che gli spinge, diciamo un po', no, a vivere il momento, il presente, è affascinante, spettacolare, bellissimo. Quindi io spero tantissimo che ritorneranno presto in Italia, spero tantissimo di riuscire a portarci anche il mio fidanzato, perché sono sicura che questi balletti piaceranno anche a lui, ma sono convinta che piacerebbero a tutti. Quindi ragazzi, nel caso in cui avrete modo, da qualsiasi parte del mondo, a vedere dal vivo il ballo nazionale georgiano Sukhishvili, ve lo consiglio al 100%, vale ogni centesimo ed è un'esperienza che va vissuta. Cioè io sto andando avanti di musica dei balli georgiani da 2 settimane, talmente fissata che in palestra addirittura mi capita di ascoltarli. Quindi ecco, e ultima cosa che vi dico è che ad aprile, a fine aprile, andrò a vedere anche lo spettacolo, il musical Notre Dame de Paris. Il mio ragazzo l'ha visto tanti anni fa, gli è piaciuto, lui come me ci è andato senza aspettative, come me intendo per i balli georgiani, ci è andato senza aspettative, ma poi è rimasto colpito ed è da anni che vuole tornarci e portare me, e finalmente abbiamo trovato l'occasione, abbiamo comprato i biglietti e a fine aprile andiamo. Quindi spero tanto che mi piaccia, io non ci sono mai stata, ho visto qualche spezzone su YouTube, me l'ha fatto vedere qualche canzone, ma non l'ho vissuto a pieno ovviamente, perché non ho visto mai il musical dal vivo, quindi non vedo l'ora di andarci e spero tantissimo che mi piacerà. Voi ci siete mai stati invece, ragazzi? Avete mai visto i balli nazionali georgiani oppure il musical